Il principe del Galles ha festeggiato il proprio compleanno facendosi un regalo speciale. Venerdì sera, in compagnia dei propri figli George, Charlotte e Louis, il figlio maggiore di re Carlo ha assistito al concerto di Taylor Swift a Londra. Tra i 90.000 spettatori, non c'era Kate Middleton che recentemente è apparsa nuovamente sulla scena per il compleanno del re d'Inghilterra. Il principe William e Taylor Swift si conoscono da diverso tempo. Nel 2013 ebbero modo di esibirsi durante un evento di beneficenza sul palco di Kensington Palace insieme alla rock star John Bon Jovi. Questa volta il principe del Galles si è limitato ad assistere allo straordinario spettacolo di Taylor Swift, per poi scattare al termine del concerto alcuni selfie con l'artista americana.